O rughe, mi sono guardato allo specchio e ho scoperto di avere molta rube intorno agli occhi, alla bocca, sulla fronte. O rughe perché ho avuto amici, abbiamo riso, sì, abbiamo riso tanto fino alle lacrime e ho conosciuto l'amore che mi ha fatto strizzare gli occhi di gioia. O rughe perché ho avuto figli e mi sono preoccupato per loro fin da sempre. Ho sorriso a ogni loro nuova scoperta, ho passato notti a cullarli e poi ho pianto. Ho pianto per le persone che ho amato e che se ne sono andate via, per poco tempo o per sempre, oppure senza sapere il perché. Ho vegliato, trascorse ore insonni per progetti andati bene, andati male, mai partiti, per la febbre dei bambini, per leggere un libro, per fare l'amore. Ho visto posti splendidi, nuovi, che mi hanno fatto aprire la bocca stupito e rivisto i posti vecchi, antichi, che mi hanno fatto commuovere. Dentro ad ogni socco del mio viso, sul mio corpo, si nasconde la mia storia, l'emozione che ho vissuto, la mia bellezza più intima e se cancellassi questo, cancellerei me stesso. Ogni ruga è un annetto della mia vita, un battito del mio cuore e l'album fotografico dei miei ricordi più importanti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.